Tu, paziente, stai buono e saluto, non tieni che scuola, ti puoi stare a mano, e si certo che fuori e smestuta, che fuori e attorno, ti fai piano piano, chi lo pizzerà lì, che ogni anno, a somma migliore, senza arte e né parte. E dormendo, stendo, maniando, ti puoi stare a mano per mettere la parte. Ogni tanto ci scappa la cazzone, la scarpa, la capella, la giacca, la camisa. Niente tassi, un po' di persone, tu sei poverile, ti fai la divisa. Magna e viva davvero il milordo, nessuno ti vede, nessuno ti cura, si paziente, tu hai una tua sorda. E ognuno ti crede una triste creatura, e tu invece, stai buono e saluto, non tieni che scuola, ti puoi stare a mano. E si certo che fuori e smestuta, che fuori e attorno, tu sei cristiana, da buscarti, senza arte né parte e senza prigione. perché non tieni assai chi è di campo con l'arte, che stende con l'ogna questa vita da pena. O fa senti, sei tu. No, sono un ghia. Casi soffre, ha già voglia di morire. C'è proprio laальным. Niente tassi, dir позволiare. Grazie a tutti.